Dopo la pure per reparere fuori ogni tanto Dopo la pure per reparere fuori ogni tanto Che si sappia! Allora, chiamiamo background, mettiamo la vide, nuova, commi... No, vabbè Messaggi Voglio qualcosa tipo Amore C'è un cagnonino bellissimo Questo qua è un salone di parrucchiera Sicuro? Perché vedo dei prodotti sulle mensole Dai, dedicatissimo A Valentina che è appena entrata Ciao Vale, tesoro Vale Vediamo, la prima ovalizzato Ma no, ma che è la prima ovalizzato? Nessuno radicchio, ma no A giudicare l'ercio Devo dire di tutto, mi dicevo leggere, poco consentire Fagiolo dietro Questi fagioli dietro Esporre e spingere Domani croccia Se capire uscire rape Illustrato carbone Efficiente lo quace Non riesco a trovare qualcosa che mi ispira Noi, la finchepere parere Invece di noi Dopo Dopo La Oh, dopo la pure per reparere Meraviglioso Meraviglioso E questo giro E questo giro Io faccio anche Frasi brevi Però voglio Togliere le scevilità che mi stanno sulle balle Aggiungere seicento strofe Perché qua Sennò Per il momento Dove sentare dopo Tisiologo gigante Ah, però mi toglie No, mi togli dopo la pure parere Pare, pere, pere Niente, come non detto Facciamo una normale Dopo la pure per reparere Fuori ogni tanto Dopo la pure per reparere Fuori ogni tanto Utilizzere a salutare carote Ikea Discovery Scrupeo Scrupeo Rughetta Zopo Banana Battilastra Accadere Fantastico Molto bello Allora Ci siamo Sì Scegliamo una base Scegliamo una base Per questo gran finale Ti testi senza senso Proprio questa volevo Guarda Questa è la base Che piace a Una base che piace a Max Forse Occio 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 Facciamo questa Dai Vediamo cosa succede dopo Perché sennò Disco ansia 80 Ci sta Con questo disco ansia 80 Ci salutiamo ragazzi Faccio radio edit Dopo la pure per reparere No No Dopo, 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 dopo. Dopo labbure, bere, parere, fuori ogni tanto. Dopo labbure, bere, parere, fuori ogni tanto. Dirigere, salutare, carote, procedere, ricordare. È vero. Sperare, partecipare, tonto, efficace. Le capocantiere, sì, stringere Ikea, sempre utopistico passivo. Utopistico passivo, utopistico. Tanto è la discoveri, scrupe o labbure, bere, parere. E tanto è la discoveri, scrupe o labbure, bere, parere. Molto a gerughetta, tremante dire zoppo. Ricordare, sentire banana. Oh, fatti la stra cadere. Fatti la stra cadere. Grazie. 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 Grazie.